Siamo ritornati sempre qui in diretta da Piazza Garibaldi con il nostro direttore della CIA di Padova, Maurizio Antonini. Allora, la cosa inquietante, stavo guardando di questi prezzi che sono in aumento, faccio degli esempi, abbiamo le zucche che è un prodotto stagionale, aspetta che ci arrivato il messaggio che prima non sono riuscita a leggere, visto che parlate di miele, mi spiegate il discorso degli antibiotici sulle api nella grande distribuzione, quale miele bisogna comprare e cosa si deve guardare sull'etichetta? Grazie. Allora, torniamo sul discorso miele. Ha fatto bene il nostro telespettatore a fare questa domanda, perché non solo sul miele ma su tutti gli altri prodotti noi abbiamo un sistema di controllo che è invidiabile. Le nostre aziende, quello prodotto dalle aziende agricole, le nostre aziende agricole del Veneto sicuramente hanno mediamente dai 10 ai 15 controlli all'anno per la qualità del tipo di miele. E quindi se questo è ed è la reale situazione del controllo, chiaramente le aziende non possono vedere altro dalla provenienza di quel miele, ma la provenienza vuol dire anche dall'azienda agricola, e quindi vedere nell'etichetta in maniera molto chiara e molto precisa chi è l'azienda agricola che lo produce, dove lo produce e in che maniera lo produce, perché tutto quanto questo è tracciato all'interno di vari registri, all'interno delle varie compilazioni che le nostre aziende agricole, quindi in questo caso del miele, sono in grado di fare e lo fanno sinceramente. Quindi ecco, su questo la risposta al nostro telespettatore è quello: vedere molto attentamente le aziende agricole, la provenienza di quel miele là, ma soprattutto l'azienda agricola, di chi è la produzione di questo. E quindi una volta che si controlla se è del territorio nostro regionale, una cosa territoriale locale, si è molto più tranquilli. Viceversa i mieli della GDO, che sono certe marche, non si capisce, prodotto nello stabilimento X e magari proveniente da chissà dove, perché non lo possiamo sapere, lì c'è un punto di domanda, perché comunque il discorso del miele con gli antibiotici esiste come problema. Io spero che il miele sia comunque un prodotto agroalimentare di controllo e di verifica, e quindi le autorità lo devono verificare su tutto quanto il miele, e quindi io spero anche delle altre aziende. Noi abbiamo la certezza che il nostro miele è comunque verificato e valutato, e quindi anche sulla questione dell'antibiotico, perché sempre noi diamo le nostre qualità del nostro miele, poi diamo all'istituto zooprofilattico che deve fare tutte le analisi e deve fare tutti i controlli e le verifiche nel caso anche di bloccare le intere produzioni. In qualsiasi momento dell'anno, ci scrivono, troviamo al mercato zucchine, peperoni, melanzane, banane, carote e tanti prodotti fuori stagione. Secondo me voi come CIA dovreste spiegare cosa è meglio mangiare nei periodi dell'anno, sarebbe un bel servizio, scrive Franco. Franco ha ragione al 100%, frutta di stagione, noi stiamo come CIA... Bisogna reinsegnarlo. Bisogna reinsegnarlo, noi come CIA nel momento in cui vi era la possibilità, e quindi fino a 2 anni fa, lo andavamo a spiegare alle scuole nostre, alle scuole padovane, ma anche regionali, la frutta di stagione, l'importanza della frutta di stagione. Noi dobbiamo sempre di più andare su questo, andare a spiegare il tipo di alimentazione che noi facciamo, con quali prodotti che noi li facciamo, e soprattutto la stagionalità è l'altro aspetto importante e determinante per la produzione dei nostri prodotti agricoli. Ecco, relativamente alla stagionalità, dicevo prima, zucche, prezzo agricolo al chilo 0,40, 40 centesimi. Prezzo finale 2,95 €, rincaro lungo la filiera più 637,5%, cioè una roba spaventosa. Le cipolle 0,38 al prezzo agricolo, cioè viene pagato all'agricoltore, prezzo finale 2,98, che è anche di più 684%, e così tantissimi cavoli cappucci bianchi di stagione 0,50 al prezzo agricolo, arriviamo a 2,98 quello finale più 496%. E tutta la fila dei prodotti che sono di stagione, le pere arrivano a 3,50 prezzo finale, 1,30 all'agricoltore, più 169%. Insomma, mi sembra una roba spropositata, veramente spropositata. Perché questo è il prezzo pagato all'agricoltore e lungo la filiera c'è un aumento del 600%? Cioè, induce anche a non poterle consumare le famiglie. No, dobbiamo consumarle, dobbiamo cercare sempre di più, far spiegare
ai nostri consumatori, che sono i nostri alleati degli agricoltori, della filiera corta, e quindi nella ricerca dei prodotti di filiera corta. Quindi andare direttamente dall'agricoltore. Andare direttamente dall'agricoltore, oppure mettere in campo quelle politiche, anche lo stiamo facendo con la Regione Veneto, di mettere insieme tra le esigenze della grande distribuzione con gli agricoltori, e quindi fare un progetto specifico che mette insieme le esigenze della grande distribuzione e i nostri produttori agricoli, quindi accorciare la filiera per dare la possibilità da una parte di avere i prodotti nostri, dei nostri territori, e dall'altra parte avere la possibilità che i nostri agricoltori abbiano la possibilità di percepire quel centesimo in più della loro produzione, che è il reddito dei nostri agricoltori. Ecco, per quanto riguarda poi gli aumenti che ci sono stati delle materie prime, voi segnalate alcune problematiche: il gasolio, l'urea, la plastica per gli imballaggi, oltre all'energia elettrica. Come la mettiamo anche qui? È un bel problema per tutto il settore, sia il settore agricolo ma anche il settore degli altri settori. Oggi il problema delle materie prime è un grosso problema di un aumento di questi prezzi, che vanno sicuramente poi ad aumentare anche il prezzo finale dei nostri prodotti. Cioè l'urea che cosa sarebbe? Cosa serve? L'urea è un concime chimico che viene utilizzato per la produzione a seminativo, ma anche di altri prodotti agricoli, è determinante per la produzione. Avere aumenti di questo tipo vuol dire comunque ridurre la esigua redditività delle nostre aziende, e vuol dire sicuramente aumentare i costi di produzione. Vede, quando che si aumenta il costo di produzione delle materie prime, ad esempio del mais, della soia, del frumento, si aumenta anche il costo per la produzione del latte, ma anche il costo di produzione del settore zootecnico, perché poi i nostri allevamenti vivono con questi prodotti, quindi aumentare il costo delle materie prime, aumentare il prezzo finale dei prodotti alimentari, determina poi anche un aumento di costi di produzione per quanto riguarda il settore zootecnico, che già oggi è in grosse difficoltà. Ecco, per far capire di cosa stiamo parlando, oggi un litro di gasolio arriva fino a 0,98 centesimi al litro, un anno fa 0,60. Cioè, l'urea, questo concime per la nutrizione dei terreni, costa adesso 80 euro al quintale, nel 2020, un anno fa, costava la metà. C'è ovviamente un aumento anche qui del 40 euro al quintale, pazzesco. La plastica utilizzata per gli imballaggi, e l'abbiamo già parlato anche per il discorso della pesca, ha un peso rilevante, un rincaro del 20%, quindi tutto che è aumentato, e dietro però ci stanno delle politiche che esulano dall'ambito di azione dell'agricoltura, ovviamente. Sì, infatti noi dobbiamo mettere in campo quelle politiche, ecco, quindi l'introduzione del decreto legislativo delle pratiche commerciali sleali, che diano la possibilità anche alla non vendita del sottocosto, cioè se io per produrre un litro di latte costa 36 centesimi, o 39 centesimi, costa 39 centesimi, e poi io lo vado a vendere a 36 centesimi, l'azienda non può restare in piedi. Ma questo ragionamento lo si può fare anche per tutta una serie di altre produzioni, cioè io non posso vendere un prodotto sotto costo, non posso vendere un prodotto sotto il costo di produzione di quel prodotto là, perché andiamo a ridurre la redditività dell'azienda, andiamo a chiudere le nostre aziende agricole. Chi è che fa questa vendita sotto costo? La GDO? Chi è che oppure chi è? È il mercato purtroppo che decide questo, perché nel momento in cui nel mercato si importano prodotti che hanno costi molto inferiori rispetto ai nostri prodotti, che sono prodotti di qualità, verificati con tutta una serie di valutazioni anche economiche su questo, chiaramente poi però bisognerebbe capire gli altri prodotti se hanno le stesse regole dei nostri prodotti, dei nostri agricoltori che producono quei prodotti. Quelli che vengono da altre parti. Sta là il punto di partenza, perché produciamo le stesse regole e vediamo poi chi è concorrenziale, mentre oggi mi sembra che la questione non sia proprio così. Noi produciamo con delle regole chiare, delle regole che vanno a tutelare i nostri consumatori e vanno a valorizzare i nostri prodotti, dall'altra parte importiamo prodotti che non si sa che tipo di regole loro possono avere. Aiuto, mamma mia. Allora, sempre a proposito di questioni un po' problematiche, abbiamo quello dei cinghiali. Vogliamo iniziare intanto ad affrontarlo, perché anche qui ci sono dei numeri interessanti: oltre 2000 cinghiali rimossi nell'area del Parco Colli dall'inizio dell'anno.
però non è sufficiente, no? Continuano i danni. Guardi, noi abbiamo stappato bottiglie di Prosecco. La scorsa settimana, quando il ministro Patuanelli al Parlamento, nell'interrogazione specifica da parte dei deputati, poneva il problema dei cinghiali, ponendo una questione che noi l'abbiamo posta diversi anni fa e la continuiamo a porre, che è la modifica della legge 157 del 92. Una legge che non solo dei cinghiali ma anche delle specie selvaggine che stanno creando grosse difficoltà del settore agricolo. Nata nel 92 con una caratteristica ben specifica di protezione di quelle specie che erano in crisi, però oggi dobbiamo pensare che queste specie non sono più in crisi di estinzione e quindi dobbiamo gestire queste specie. Quindi dobbiamo modificare questa legge portando dalla protezione alla gestione del contenimento. Dobbiamo avere sì le specie selvaggine, perché queste sono elementi determinanti nel territorio, ma dobbiamo cercare di avere queste specie nella gestione corretta e quindi con la possibilità di cacciarle nella giusta correttezza, usufruendo di tutti quei sistemi anche da parte dell'ISPRA e da parte di tutti quei istituti che diano la effettiva certificazione di quante specie dobbiamo cercare. Quindi in una collaborazione complessiva con il mondo ambientalista, ma soprattutto col Ministero e con tutti gli attori, dobbiamo cercare di modificare questa legge per cercare anche di sopravvivere in quei territori che oggi siamo in difficoltà. Quindi una revisione della normativa che ormai è vecchia sostanzialmente. Assolutamente, una normativa di quel tipo là andava bene nel 92, ma oggi è una normativa vecchia che vediamo i cinghiali cosa stanno provocando non solo nel territorio veneto ma anche nel territorio nazionale, oltre ai problemi che stanno creando all'agricoltura e al territorio, stanno creando anche grossi problemi alla circolazione e quindi anche con problemi ai cittadini normali. Quindi ecco, su questo dobbiamo assolutamente intervenire per cercare di gestire questo fenomeno oggi quasi incontrollabile. Ci sono i risarcimenti? I risarcimenti riguardano dal 3 al 5% del danno complessivo che questi stanno creando e quindi oggi noi non vogliamo parlare di risarcimenti ma dobbiamo parlare di gestione del fenomeno, perché altrimenti andremo a pensare di tenersi ancora una situazione di questa gravità, di questa difficoltà che le aziende agricole stanno vivendo in questo territorio. E chi parla invece di protezione dell'ambiente? Ma sicuramente, cioè, voglio dire, nel momento in cui si va a gestire l'animale selvatico, la gestione non vuol dire eliminarlo, vuol dire gestirlo e quindi il giusto numero in un territorio equilibrato e quindi l'equilibrio penso che vada a rispondere alla protezione e vada a rispondere anche al mondo ambientalista e al mondo animalista. Quindi vanno incrementati sostanzialmente gli interventi su questi animali, c'è poco da fare. Assolutamente sì, e va fatta una politica di gestione e quindi del contenimento e quindi su questo penso che oggi noi su questo dobbiamo cercare di valorizzarlo, valorizzando chiaramente anche la selvaggina che per noi è la fauna selvatica che per noi è un elemento importante e determinante nel mondo agricolo e nel mondo della biodiversità. Quindi fauna selvatica, per capire anche qual è la fauna selvatica a parte i cinghiali in questa zona. Abbiamo i lupi, abbiamo gli orsi, abbiamo i caprioli, abbiamo i cervi, di tutto. Abbiamo un po' di tutto e su questo la gestione va fatta in maniera adeguata, in maniera corretta e concreta. Allora, torniamo a questi temi, poi naturalmente rispondiamo anche a voi se ci avete scritto, dopo mettiamo i messaggi in onda, intanto pubblicità qualche secondo.